Basta miagolare cazzo di torta allora tipo un bambino cieco si è lanciato giù dal parapendio e ha urlato banana Tizze qua tizze qua perché perché ridevi se è un pezzo di merda L'avevo visto io un vasetto che scappava sacco di merda mi ha colpito inizia a miagolare come se non ci fossero domani Beh ragazzi come raccontato in questo mio nuovo video ragazzi siamo oggi finalmente comprendi buon del buon non di del buon Tierless raptor ola del buon tierless 20 Bellissimo Qualche italiano Vabbè c'è anche anna però sti cazzo ci siamo oggi finalmente sulla modalità bloccante o idensi che ragazzi come molti Abbiamo già visto su youtube itale visto che io ho capito tutti quanti sarà tipo nascondino tutti quindi hanno dovrà toccare il culo a tutti quanti ci vediamo direttamente in partita Capito un cazzo però va bene C'è verità che le mie intro sono molto Il cileno un bastardo o perché chiede lo screenshot Povero cile non lo vuole nessuno Qua quanti sono io ce l'ho io ce l'ho io ce l'ho Sono una palla di veno Mamma mia raga no però qua è scammabilissima No via raga Perché non mi fa entrare in casa Raga raga panico un attimo ok ok calma va bene va bene così Due secondi ok Molto bello molto bello molto sobrio inizia a miagolare come se non ci possono domani E' iniziata? Fermi un attimo allora calma calma e sangue freddo Niente ok è andato via è andato via calma Ok è passato un minuto Ok è passato un minuto raga eh dovete cambiare Io mi sono appena fermato quindi Ho cambiato No io però ora non posso no c'è un coglione che sta frecciando uno non posso cambiare adesso raga Ma se non cambia cosa succede? Eh se lo prendi si gira si gira Cazzo ora non posso cambiare Eh raga fermi un attimo perché sto qua Entra in casa Entra bravo ora cambio raga Sto per cambiare io eh Io ho già cambiato Marco sei tu l'unico che deve cambiare Vabbè si cazzi raga Io sono Dove siete voi? Io ho sempre un'occhiata perché se muovete voi fate l'infame mi incazza bestia Io sono Sono un vasetto in un calderone Io sono un calderone Io sono invece un calderone Io sono un vasetto in un calderone Marco dove sei? Io sono Eh no non sono a fianco a te perché sono a fianco a un calderone dentro una casa Ah no io sono fuori da una casa Eh no Cioè sono sul tetto di una casa Di fronte al mulino Raga 10 secondi si cambia eh se potete Ma di meno di 10 secondi adesso Adesso vai Adesso? Sì Io non cambio No devi cambiare Anna Bene adesso Non mi fa Non mi fa Ok Io ricambio Mi piace qualcuno in giro? No non c'è nessuno Calma va bene Non c'è nessuno Lancio un firework like no tomorrow io Sì ma c'è soltanto un hunter poraccio Come c'è solo un hunter? No povero Che cazzo fa a prenderci? No raga questa l'ho portata a casa Marco Ah no io No raga io lo vedo Lo vedo l'hunter Lo vedo anche io Lo bullizziamo Lo trolliamo Dai Ragazzi se vedete un vasetto volare Sono nella spiaggia raga Io andiamo in giro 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 Ci mettiamo a sponchillare A sponchillarlo Anna è il melone Vedete qui sulla spiaggia No no io sono Sono io il melone Ti ho sconchito la balla di fiero io Ciao Raga venite a darmi una mano Scappate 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 No raga qua raga qua raga qua Via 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 Forse mi ha visto Dove sei Marco? Non so se mi ha visto Ah porca paria Mi ha visto ma non mi trova più Ragai è nella spiaggia Siamo tutti contro di lui Nella spiaggia Stiamo Infatti No andiamo a cercarlo raga No raga è nella base dove spona Devi andare al mare praticamente Ah ok No raga sono i due le hunter via Sono in due Vero Eh no è tier No tier Tier c'è una merda Tier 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 Trega Ci sono tutti i blocchi Adesso troviamo tier Dove sei uomo Non ci sono No dai dove sei uomo Io sto correndo come un pirla Sono dietro di te No come ti trinano uomo Sì che sono dietro di te No non è vero Sì che sono dietro di te Dai fa bene Oh tier ti prego tregua Fammi cambiare No No tier sto scappando come un pirla Non devi cambiare al volo Io sto scappando Io devo cambiare tra poco eh Ragazzi io sto facendo andare in giro Con un vasetto Non so se mi vedete Quanto ma un minuto e mezzo Bittura Calma Calma Ma l'acqua fa male Minuto e quattro Eh già l'acqua fa male Anna Ahia Anna fa male Quei posti Tier Allora come stai Tier Bene Bene tu Cazzo No Tier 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 No Anna non sei morta Vero Ti prego Tier Io odio Dove essere la cacciatrice qua Dei Hunter No Anna non sei morta Anna non sei morta Vero? No ancora Ancora viva Lo sto attrellando Tizio ti hai visto che mi hai coltato? Raga io sono insgamabile L'ultimo minuto non mi sgaverete neanche Se proprio Tizio ti hai fatto Oh cazzo No cazzo raga No raga No raga no raga no raga no no non l'accetto tutto ciò non l'accetto no raga ha paura Raga L'altra è dietro No cile scappa cile No raga Un pollo mi ha sparato Anna mi ha tradito Raga allora vi do un indizio sarò gentile con voi Vai Allora diciamo che posso bagnarmi Nel mare No dai no Posso bagnarmi raga Questo qui è un indizio serio È un vaso È il fieno Posso bagnarmi Come posso essere Il mare O posso essere altro E vai Non ero un candelore Era una libreria Che cazzo c'è Non lo so Sucate verde Sono una Allora io ora vorrei cambiare Vorrei mettermi in una casa Raga ogni minuto cambiamo Ogni minuto si cambia Sì ogni minuto si cambia Io voglio diventare questa crafting table Io sono una crafting table Ora come ora dentro una casa Mi raccomando abbiamo 10 secondi raga Con calma e sangue freddo Io mi parlo il culo dentro la casa Perché raramente entrano in casa Ok io voglio il super nascondiglio Volevo diventare quella torta raga Cambio Non possono sgamarmi raga Qua non possono sgamarmi C'era tipo un vasetto davanti a me Che è scomparso Non so come Non chiedetemi Qua non possono prendermi raga Sono sicuri Neanche qua dove sono io tecnicamente Tecnicamente zero Calma e sangue freddo Cos'è il mouse e il firework? Allora il mia o ti dà delle gemme in più Ed è semplicemente per un po' Prendere per il culo gli ante E la stessa cosa il firework Ok ok Quindi se uso Ah ma io c'ho una torta a fianco a me anche Oddio ma io Siamo due torte a fianco Oddio Oddio no raga C'ho una torta a fianco che fa meo Lo faccio anch'io No ma sto qua è un coglione Mi hanno beccato No raga sto qua è un coglione Continua a fare Ho usato il firework in casa Ragazzi ma questo maiale si muove è normale? Beh i maiali si devono muovere Anna Se no non ti sgamano eh No raga Non parlate perché Tier adesso uno contro i miei Verda l'ha visto Calma raga Non dobbiamo parlare più No l'ha visto Raga adesso ho cambiato eh Ho cambiato raga Ho una domanda tattica Adesso bisogna cambiare vi avviso Ragazzi bisogna cambiare eh Ho cambiato Ok cambiate Oh qualcuno mi ha sciuttato Ma cosa servono tipo i meo Per prendere pericolo le persone Te l'ha spiegato tierless Basta mi agolare cazzo di torta L'hai diventato invisibile Tier dove sei? Che no mi sto inseguendo robe Io sono Ho una torta che continua Ma che me la torna Io ho paura di uscire sinceramente Fai bene Mi hanno sgammato subito Mi ero nascosto in un posto Che pensavo che Nessuno avrebbe mai trovato Ma apparentemente l'hanno trovato Ma se tengo l'arco in mano Mi vedono No no non lo vedo in l'arco È bene Cioè sì Anna lo vedono Mettila Non è vero Io sto andando Dove siete più o meno In che zona siete Così vengo Io sono Dove c'è una montagna Tornato E nevica E tipo C'è una pecorella Che urla tipo Allora tipo Un bambino cieco Si è lanciato giù Dal parapendio E ha urlato banana Ma tutto senso Ho capito Comunque è Ho un'altra domanda Raga dobbiamo cambiare Ho cito uno L'avete cambiato Io ho già cambiato prima Io ho cambiato prima Bastardo Non mi ha sgammato Non mi ha sgammato Tutti i cuori Via via Arrivo Bastardo No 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 Sono bastardo Sei una merda Non sei Non mi ha acceso te però Adesso andiamo a sgammarli tutti Tiar Andiamo a prenderli Andiamo a prendere Stemmerde Sai dove sono? No Andiamo a prendere Stemmerde Anna dove sei? Dimmi subito Dove cazzo sei? Ma ragazzi Ma l'arco Shot o non shot? No però Ti può sembrare anche Quello per prendere per il culo No raga Non in un colpo Cioè Non shot in quel senso Puoi sparare No Raga non potete scapparmi Non potete scapparmi No raga Ma ti manca Tre minuti Dai ce lo facciamo A trovarli Cile Cile Tu sei qua Cile Cileno Bastardo Tu sei qua Dove sei? Trovate il cileno Io so dove è il cileno Dove sei? Dove sei schifoso Oh Cioè Tizio da questa parte Tizio è qua Tizio è qua Perché? Perché ridevi No no Io sto facendo altro Sono raggiunto Fressi a un pirla No Non ci credo Non ci credo Qua sopra Sopra possono salire? No No Ah ah aspetta Ho sentito una freccia Ed è arrivata Da che direzione? Dalla in alto E dalla in alto E dalla in alto Tier Tier è in alto Un attimo Tier il cileno è qua in alto Sta facendo uno squire Manco in basso Cileno bastardo Dove cazzo sei? Io ho visto qualcosa Muoversi Non potete beccarmi C'è qua in giro il cileno C'è qua in giro il cileno Dove cazzo sei bastardo? Non te lo dico Non te lo dico Dimmi più o meno cosa sei Dimmi più o meno cosa sei Sono una palla di fieno Non è vero Non ci credo Bastardo Hai detto palla di fieno Perché mi stai guardando Brutto sacco di mea Se forse per me Cercherei di salire Per farmi vedere Però il problema È che sono bloccato Tra dei blocchi No dai Dove cazzo è il cileno? Ho sentito del miagolio Anche io ho sentito Brutto cane Dove cazzo sei? È qua? No Mi è arrivata la freccia Eccolo! Dov'è? È scomparso Dov'è? Dov'è? Si è buggato Non lo vedo Eccolo Dov'è? Dov'è? Dov'è che è? Ma lo vedo? Ma continua a sparire Ma dove è? Dove dimmi dove è? Ma con i vasetti buggati Ma è in casa? Sapevo che era il vasetto Io ho visto la cosa sul tetto Io non sono in casa Sei un pezzo di merda L'avevo visto io Un vasetto che scappava Ma io non c'entro Ti giuro che c'era un vasetto sul tetto Tu c'entri sempre Comunque ragazzi fate schifo veramente Cioè mi sono passato tipo 300 volte davanti Sacco di merda mi ha colpito Mi ha colpito e buggato Dove sei brutto schifoso? Tizio non ti si vede Tizio non ti si vede Mi sta continuando a colpire Da dove? No raga mi stanno frecciando Dall'alto? Ma come cazzo è possibile? No raga qua mi stanno trollando eh Qua mi stanno trollando di cattiveria Ancora? Oh ne ho ucciso uno Eccolo! È dall'altro lato Tiar È di qua È di qua Non lo vedo più È di qua È di qua È di qua Mi angola pezzo di merda Mi angola sei coglioni Dai No raga è qua È qua Sono sicuro È caduto qua Eccolo No Ah l'ho scaverto Eri qua Eri qua Ti avevo visto Ti avevo trovato Eri nell'altro Eri nell'altro Ah non era l'altra gente quella che stavo colpendo io Niente ragazzi per questo video di tutto Mi raccomando Spero che vi sia lasciato un bel mi piace Un bel commento sotto Passate dal canale di questa brutta gentaglia Passate dal canale di Telegram Ci vediamo nel prossimo video da Marco è tutto Salutate brutte merdine Bye bye C'è anche un Bye bye Che salutiamo Che prima ci salutava in partita Bella Ciao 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 Grazie a tutti.